Bellaria e Villamarina danno vita all'anticipo del sabato di prima categoria, piani alti di classifica per i padroni di casa che sognano lo sgambetto al Sant'Arcangelo e all'Ardiccione. Il Villamarina invece, arrivato ai 14 uomini, cerca di dare un senso alla stagione che la vede sempre più ultima in graduatoria, ma Nanni va a essere una sfida tutt'altro che spettacolare, forse troppo piatta per gli amanti del calcio, e Bellaria non fa nulla di troppo, ottenendo in cambio 3 punti pesanti. Con l'immagine a cura di Giacomo Alpini ci spostiamo al minuto 11 quando il tiro di fallo risulta troppo debole e centrale per impensierire Fabbri. Maggiormente, si fa per dire, pericolosi padroni di casa con Giornali che schiaccia troppo la conclusione, forse non ci crede neppure lui. Al 15esimo il primo Veracuto arriva dal piede di Fall, Fabbri è bravo a distendersi e a sventare il pericolo. Al 28esimo la punizione di Andrea Brighi termina al lato, al 45esimo gli adriatici fanno le prove del gol, Giornali scatta sulla sinistra, appoggia al centro per Andrea Brighi che in corsa calcia un pallone che termina alto. In pieno recupero il Bellaria passa, fallo questa volta sempre da sinistra, pennella al centro un traversone che Giornali raccoglie nel migliore dei modi, spedendo il pallone di testa in fondo alla rete. Squadra riposa a questo punto sull'1-0. Ripresa al sapore di camomilla. Fall fa tutto bene portando a spasso palle avversari, ma nel momento decisivo pecca di freddezza. Fabbri ci mette il piede. Il numero 11 si riscatta poco dopo quando raccoglie un cross di Delia appoggiando a Brighi il pallone che il centrocampista scarica in fondo alla rete, disegnando un arcobaleno meraviglioso. 2-0 per i padroni di casa. Lo stesso numero 10 su invito di Gini con il pallone tra i piedi incanta la difesa avversaria ma spedisce la sfera in bocca a Fabbri. 2-0 in finale con il Bellaria che col minimo sforzo porta a casa l'intera posta in paio.